Grazie, grazie, è bello che sei venuto. All the night. No, abisci, come andate? Eh, continuate a bere, molto bene. Lo fai mezzo a fine anno? Sì, adesso devo dire, abisci, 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 abisci. Asso? Prego. A che ora? Un mezzo. Grazie. Bene. Salute. Salute. Vuole avvicinarvi al buffet magari? No, ne arriviamo, ne arriviamo. Lo metti qua. No, lo metti qua e dopo lo mettiamo in. 17 devono essere e lo mettiamo in internet. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Plusino. Eh, la, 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 la fortuna. Eh, le ali della fortuna. Mi fa 15, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 13, 12, 13, 13, 14, 13 e 17. Allora, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11, 11, 12, 13, 13, 13, 14, 13, 13, 14, 13, 14, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17. Ok, portiamo sopra e mettiamo tutto in un'intervento. Allora, questo è Anna. Puoi portare in un'intervento? E io prendo in un'intervento. E si fatta una besta scullata Nel cappello con astra e con rosa Stivo in mezzo a tre o quattro cientos E parlavo francese così Fui la triera che t'ha già incontrata Fui la triera a soledoni orsi T'ha già voluto appena a te Tu m'hai voluto appena a me Ma non c'è mamma che io Ma è a volte tu Distrattamente chiamme me Regine quando stiva conmica Non mangiavo capane e cerase Noi campavamo e vase che vase Tu cantava e chianniva con me E io Cardillo cantava E io Cardillo cantava con ti Mamma